moca ricordando neruda il sole non è ancora maturo qualcuno apre una finestra per sentirsi leggero si dissolvono gli incubi nell'aria fresca del mattino d'incanto un caldo profumo distende il tepore del sonno è una macina scura di terra bruciata lacrime amare disperse in polvere aromi lontani di legno e di cenere lenta bisbiglia per un dolce risveglio gocce brune schizzano fra la schiuma dorata di un mare calmo un sussurro rauco richiama alla vita è il sospiro di ogni casa